Ciao ragazzi, benvenuti a Valleggio sul Mincio all'interno del Parco Sigurtà. Quella che vedete là in fondo è la statua del fondatore, il dottor Carlo Sigurtà, che ha fondato questa meraviglia, uno dei giardini botanici più belli del mondo. Pensate, sono circa 600.000 metri quadrati e sotto i nostri piedi c'è un qualcosa come circa 100 km di tubazioni che servono per irrigare tutto questo patrimonio naturalistico. Un patrimonio per l'appunto. Un'attrazione significativa, uno dei vanti sicuramente del turismo veronese e non solo, che però come tale richiede anche una grande managerialità nella gestione, cioè cosa c'è dietro questo splendore verde e tutti questi fiori, tutte queste piante, che competenze ci vogliono, che cosa significa insomma gestire uno dei più bei giardini d'Europa e del mondo? Lo scopriamo insieme al Beppe Sigurtà, che è il titolare erede di Carlo in questo parco. Quante persone lavorano in questo enorme giardino? Lavorano circa 100 persone. Devi immaginare che è una vera e propria azienda, per cui non sono solo giardinieri, acquaioli, le persone che si occupano del giardino, c'è tutto uno staff anche dietro che si occupa di tutto quello che è il marketing, la comunicazione, la contabilità, il food and beverage. È una vera e propria azienda e hai fatto bene a chiamarla un'azienda verde. E quanto è importante allora la versatilità in chi ogni giorno deve curarlo il parco? Chiaramente ogni pianta, ogni fiore ha le sue esigenze, per esempio l'erba va irrigata tranquillamente dall'alto, le aiuole di fiori invece devono essere irrigate dal basso, per cui ogni tipo di essenza che c'è all'interno del parco ha bisogno di una cura che è leggermente diversa, non c'è uno standard comune per tutti. E ogni stagione immagino richieda cure diverse. Chiaramente, ma abbiamo anche fioriture diverse, abbiamo anche operazioni che vengono fatte diverse in ogni periodo dell'anno, per cui un parco vivo a 360 gradi. Nell'ambito rurale vero e proprio, no? Le competenze si trovano facilmente? Devo dirti che noi siamo stati ultimamente soprattutto molto fortunati, abbiamo assunto 3 giardinieri e fra l'altro 3 persone della zona veramente molto bravi e molto appassionati, arrivavano da situazioni dove non si trovavano molto bene, hanno deciso di venire a lavorare qui al Parco Giardino Sigurtà e noi ci reputiamo molto contenti di aver trovato questo personale, questi collaboratori che sono veramente molto validi. Uno dei fiori all'occhiello del Parco Sigurtà è sicuramente la passione per i tulipani, il fiore dei Paesi Bassi. Pensate che i 5.000 piantati all'inizio di questa epopea colorata, chiamiamola così, oggi sono diventati più di 1 milione, che tra marzo e aprile regalano al parco un carosello magnifico di colori e di varietà, almeno 100, distribuite sapientemente nelle aiuole in tutto il parco e anche su originali piattaforme galleggianti ideate dallo stesso Giuseppe Sigurtà. Una passione insomma quella per questi fiori che ha permesso al parco di ricevere prestigiosi riconoscimenti internazionali, tra cui la fioritura più bella del mondo nel 2019 e il World Tulip Innovation Award nel 2024. Che spettacolo, Beppe! Guarda, oggi ti racconto una cosa che non racconta nessuno. Tu devi sapere che il nostro fornitore di aceri mi ha imposto di non dire che è lui il nostro fornitore di aceri. Perché? Perché qui al Parco Giardino Sigurtà abbiamo un terreno talmente particolare che gli aceri giapponesi prendono delle colorazioni che sono pazzesche. Per cui quando lui vende un acero e dice li vendo anche al Parco Giardino Sigurtà, la gente poi li riporta perché dice no, non sono uguali a quelli del parco perché non hanno quella colorazione. Allora ho dovuto smettere di dire questa cosa e qui abbiamo una delle collezioni più incredibili che ci sono al mondo. Perché? Perché vengono così bene qua? Perché il terreno, no, lo sappiamo, perché il terreno ha dei minerali particolari che mandano alla pianta delle colorazioni veramente particolari, per cui è proprio il terreno che porta queste colorazioni a questi aceri giapponesi. Siamo immersi nel verde, nella natura, in uno spettacolo naturalistico incredibile. E sembra quasi una contraddizione, sembra difficile pensare, anche solo pensare, di mettere insieme quello che stiamo vedendo con la modernità del terzo millennio, ovvero la tecnologia, la digitalizzazione. E invece è proprio così. La tecnologia e la digitalizzazione sono diventati degli strumenti ormai indispensabili per una gestione più oculata e più efficiente di una struttura come questa, che ha le sue regole e le sue esigenze. Più si riesce a far fronte a queste esigenze in maniera precisa e competente, migliore ovviamente sarà il risultato.
per le piante, per l'erba e quindi alla fine anche per la fruizione turistica. E la gente pensa che all'interno di un parco come il nostro la digitalizzazione non ci sia, non serva. In realtà noi qualche anno fa, già 3 anni fa, abbiamo mappato completamente il parco con dei droni e con una precisione centimetrica. Sono queste nuvole di punti, si chiamano, sono milioni e milioni di punti che vengono rilevati, e questo ci permetterà in un futuro, che vogliamo rifare l'impianto di irrigazione, di poterlo rifare perfettamente. Ma non solo, perché con queste nuvole di punti abbiamo rilevato tutte le piante all'interno del parco, e adesso in collaborazione con l'Università di Bologna stiamo rilevando pianta per pianta in modo da poi metterlo online e metterlo a disposizione di tutti, anche i visitatori o di chi è interessato, per vedere tutte le specie botaniche che ci sono all'interno del Parco Giardino Sigurtà. Questa innovazione è l'unica strada percorribile? A oggi devo dire che per fare un rilievo di questo tipo è l'unica strada percorribile, e anche sicuramente la migliore strada, perché ci permette anche che se cade una pianta la possiamo sostituire con una pianta nuova. Questa nuvola di punti, questo rilievo che abbiamo fatto è modificabile, per cui le persone potranno vedere in tempo reale quelle che sono tutte le piante del Parco Giardino Sigurtà. I prati sono una delle attrattive più belle, maggiormente fruibili del Parco Sigurtà. Qui si può correre, si può giocare, si può prendere il sole, si può anche non far niente. E l'invito è forte, ve lo garantisco. Ma anche per i prati c'è una gestione tecnologica per una parte significativa di questi prati del Parco Sigurtà. Infatti adesso il Beppi ci spiega perché. E adesso ti faccio vedere una cosa, Stefano. Questa macchina è incredibile. Questa macchina taglia 38.000 metri di prato da sola completamente. Ogni notte dalle 7 di sera fino al mattino si occupa di tagliare questi 2 prati con un sistema GPS, per cui questa è un'ulteriore digitalizzazione del parco. E la cosa simpatica è che possiamo scegliere anche il tipo di taglio, cioè longitudinale, trasversale, orizzontale, che danno anche un effetto al taglio del parco un po' particolare. Tecnica fantasia. Sì, ormai siamo in questa direzione.